Buongiorno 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 Mazzu Aspetta che sto mettendo questa grande storia Ma chi siete? Mazzu Iniamo dopo domani Sei Tu si fai una Tu si fai una volta Tua volta Tua volta? Tu non hai preso il pezzo? No L'unico il pezzo sai tu Grazie Grazie Non c'è la mia voce Allora Tant'è la mia voce